Amici di Pupia, grande vittoria del Napoli contro la Juventus! Possiamo notare l'entusiasmo dei tifosi napoletani! Grande Napoli! Grande Napoli! Grande Napoli! Grande Napoli! Forza Napoli! Forza Napoli! Stasera il Napoli ha giudicato, è un po' picciolo che no? Stiamo già piccioli! Il Napoli ha dato a capire che quando vuole si prende quello che gli serve! Forza Napoli! Sì, a noi ci serviva la città e ce ne siamo presi! E per diventare maggio! In fine, un nuovo amore, un nuovo amore sarà con me! Unito! Unito! Unito amico! grande napoli grandissimo napoli come sempre guardiamola guardiamola l'immagine guardiamola bellissima grandissima emozione una cosa unica dopo 20 anni una gioia e mezza nonostante tutto l'arrivo ha fatto una bella partita ma comunque forza napoli grandi festeggiamenti per la vittoria del napoli continuano qui ad aversa allora il napoli ha vinto 2 a 0 la giuva fa schifo brutta nel senso ok a.o.o.o.o.e. carica io ti voglio napoli ok è luogo bel Siamo i migliori? Siamo i migliori? Siamo i migliori, sono le ragazze. La vittoria è meritatissima, è fortissima il Napoli. Non l'abbiamo fatto ragionare la viva. Siamo i migliori. Siamo i migliori, troppo, troppo, forza Napoli. Grande, grandissima, grande, grande Napoli. Non so che già dice che è troppo importante. L'emozione. Napoli, Napoli, Napoli. Mare, siamo fortissimi, siamo fortissimi. Grandi, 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 grandi. Noi c'eravoli, Napoli, dopo 25 anni, il mio meglio, siamo noi. Abbiamo meritato, abbiamo meritato. Siamo noi, siamo noi, i campioni dell'Italia, siamo noi. Siamo noi. Signori, le stagioni della Juventus stanno programmando, è una festa incredibile qua. Viva la Juventus! La nostra unica fede, la nostra unica fede, la nostra unica fede, si chiama Napoli, si chiama Napoli. Grande Napoli questa sera, un commento a campo della vittoria del Napoli. Siamo i migliori, siamo, siamo i migliori. I più forti, i più forti. Forza Napoli, forza Napoli. Maggiarella pezzo di merda. Grande Napoli, Napoli, vittoria, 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 vittoria. Siamo fortissimi. E complimenti al Napoli, è una grande partita. Siamo fortissimi. Siamo fortissimi. Siamo fortissimi. Siamo fortissimi. E' grande Napoli. E' giuvedini cosa diciamo? Giuvedini merda. Grande vittoria del Napoli. Grande Napoli, grande. Grande Napoli, grandissimo. Grande Napoli. E' un'emozione, un'emozione. Forza Napoli. Una vittoria meritatissima, quella del Napoli dice sì. Meritatissima, meritatissima. Grande Napoli. Il migliore giocatore in campo, chi è stato? Campagnaro, Campagnaro ha salvato. Siamo fortissimi. Scusa! Scusa! Ma gli ufficio Napoli. E' un'emozione a una campagna. Danna che vittoria. Grande vittoria a quella del Napoli di stasera. Una importantissima vittoria. Napoli forever. Forever, altro che forever. E' qualcosa in rosa, Napoli o piano. una cosa so un giustamento a fuori Napoli non c'è nulla il Napoli è qualcosa di grande il Napoli guardate questa gente guardate il migliore giocatore in campo chi è stato per lei? sono stati più belli di Napoli io sono il più grande napoletano del mondo Cavani e Cavani ha segnato e dal momento del secondo gol che cosa ha provato? ragazzi ho pianto e chi non salta è giuventino e chi non salta è giuventino forza Napoli unico cuore unico maglia unico tutto forza Napoli è dedicato a noi forza Napoli grandi i tifosi giuventini che ci seguono da casa cosa diciamo? in questo momento i due figli stanno leggermente rosicando perché hanno vinto il campionato e va bene però la Coppa Italia purtroppo l'hanno persa siamo stati la prima squadra a batterla e quindi Juve va a fanguro perché lunedì è un'immunazione andare in fabbrica al servizio del padrone ciao non ci vorremmo regalare di più forza Napoli siamo troppo fuori li abbiamo distrutti li abbiamo distrutti li abbiamo distrutti domani i giuventini si prendono un bel caffè napoletano con tre c con un cazzo goccia forza Napoli forza Napoli forza Napoli grazie Napoli siamo Napoli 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 grandissimo siamo i migliori cosa diciamo i tifosi juventini s'hanno detto su la nostra unica fede la nostra unica fede la nostra unica fede si chiama Napoli grande vittora si chiama Napoli la nostra unica fede chi non cassa il juventino è una sorpresa perché Napoli finalmente ha battuto la Juve dopo un campionato che ha sempre vinto fortunatamente siamo sempre più forti forza Napoli chi non cassa il juventino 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 orca Napoli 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 chi se non cassa il juventino Napoli Napoli lo vous campionale che non cassa il juventino qui non c'è il juventino το juventino cheэтito il juventino cheatsune E' il finanziamento del Tiro! Sì, guarda, abbiamo dominato tanto, tantissimo, una vittoria del Napoli ci stava, ci speravamo, nell'ultima partita anche con la Vest, speravo che non sia l'ultima, ma in Napoli doveva vincere. Sono tanti anni che non vincevamo, la vittoria del Napoli ci stava, dai! Amici di Pupia, per la vittoria del Napoli è tutto, chiudiamo qui il nostro servizio, Pupia, la tua informazione!